Dario al decidere di mettere sorestans dar leam 120 satrapos, perché reggessero il ream, e per giore di loro tre grandi soritendens, i satrapos avevano di rendir conto a loro, in modo di non dare intrix al re. Denela gli era un di loro. Mediante che Denela gli era il più grande che gli altri soritendens e satrapos, per via che aveva intorsi un spirito più alto, il re decide di mettere de sos mans il comando di tutto il ream. Allora i grandi sorintendenti e i satrapos accirirono fuori un cantin per incolpare nel sul mood di reggi il ream, ma non arrivarono a chiattare nessun rimpin di colpe o di trascuranze, perché egli era fedele e non si arriva mai arriva a chiattare in lui un rimpin di colpe o di trascuranze. Allora a diseri non poterin mai chiattare fuori nessuna colpa contro questo denel, o poterin dome chiattare un rimpin contro di lui riguardo alla legge del suo Dio. Così i grandi soritendenti e i satrapos applombarono dal re e diseri: Re Dario, vivi per in eterno. Tutti i grandi soritendenti dal re ampi, governatori, i satrapos, i consiglieri, i prefetti, sono dei idee che vengono buttato fuori un befel dal re, la caldis che se un di cumò a 30 dis i farà una sola preghiera a un dio o a un uomo o di un uomo fur che di te, re, al sedi buttato in te fuesse dai leoni. Allora il re fa sbuine la proibizione e manda fuori il befel di mut che non può essi cambiato, come che dice la legge dai medians e dai persians, che non si può la quintri. E così re Dario manda fuori il befel con la proibizione. Denè la pena che il vigné sapeva che gli era stato mandato fuori il befel alle chiese. I barconi de so chiamare ad alt e ieri mettusi in direzione di Gerusalemme e treviassi in dis in genoglave e al preave e al laudave il suo Dio, come caliere in consuet di fa anche prime. Allora che gli oms arrivarono di Buride e a chiattare in denel che al preave e al supplicava il suo Dio. Così a ieri a contai al re a riguardo proibizione reale. Non ha mandato fuori una proibizione che se un al preas un dio o un uomo di cumò 30 dis fur che di te, re, al vigneres buttate fuesse dai leons. Il re rispondè e al dice, la roba è proprio così, se un la legge dai medians e dai persians che non si può la quintri. Allora risponderono al re, Denel, un dei deportati di Giude, non si neanche scomponuto di te, re, e de tua proibizione, che tu hai fatto metti io per scritto, e te treviassi in di al fas la sua preghiera. Allora il re in tu de queste, al provare un gran displasè, e al fase di tutto per salvare Denel, al ciri di liberarlo, finché non le iu il sorelli. Ma che iom s'applombare in dal re e i diseri, tenga mens, re, che la legge dai medians e dai persians non permette che si cambi nessuna proibizione o befel che il re ha impunuto. Allora per ordine dal re a portare in via Denele e lo buttare in te fuesse dai leons, ma il re gli disse, così a Denele, il tuo Dio che tu servissi con tante fermezze, che puoi salvati, a portare in un clapon e lo mettere in te entrate de fuesse, e il re le sigillà col suo anel e con l'anel dei suoi dignitars, che per no che si potesse cambiare nuie sul distin di Denel. Poi dopo il re al tornato al suo palazzo, al passare la notte un anno, non clamadogli nessuna concubine, e non arrivassi a ravoli. Tal'indomani sul cricà dal dì il re allievà, e a lei di tutte corse sulla fuesse dai leons, e quando che al fodogni de fuesse, al clamà Denel con voce inguside. Il re disse a Denel, Denel, servitore del tuo Dio viv, il tuo Dio che tu servissi con tante fermezze, hai arrivato salvati dai leons? Allora Denel rispondè al re, Re, viv per in eterno, al mio Dio mi ha mandato al suo agnolo, che lascerà delle bocche dai leons,
e loro non mi hanno sbranato, perché denanti a lui sono stato chiatato senza colpe, ma anche denanti di te, re, non hai mai fatto dal mal di sorte. Allora il re si colmà di gionde e all'ordinà di tirar fur de nel de fuesse. De nel al fo tirat fur de fuesse e non si chiatà in lui neanche una sgriffignade perché aveva avuto fede tal suo Dio. Poi il re all'ordinà di clamadoglie che gli oms che avevano incolpato de nel e di buttaio in te fuesse dai leon, lor, i lor fis e i lor feminis. Non era innanzi arrivati da pi de fuesse che i leons ur saltarin in tor e ur crustarin duci ues. Allora re Dario scrive a duci popoli Gernassis e Lenghis che vivono sulla terra. La vostra paz che sia di grande. O doi ordini che perdut la che arriva il comando al Gnoream si trimi e si stedi plens di pore denando al Dio di Denel, perché lui è il Dio vivo e al dure per in eterno. Il suo ream non sarà mai fruciato e la sua paronanza non finisserà mai. Lui al salve, al libere, al fa spiei e robis di restà in Cile sulle tiare e alle lui che l'ha liberato Denel desciatis dai leons e che es Denel albe fortune tar ream di Dario e tar ream di Ciro il Persiano.